Legno Arreda, grazie ad un'esperienza ventennale nella lavorazione del legno, è in grado di presentare una vasta gamma di pavimenti in legno massiccio prefiniti, pronti per la posa a 2 e 3 strati. I nostri pavimenti arredano la casa, l'ufficio e gli spazi commerciali, come vuoi tu, e lasciano il calore e la bellezza del vero legno, seguendo al 100% il Made in Italy. Il legno è vivo, comunica un mondo di valori, racconta una storia. Legno Arreda ama il legno. Progetti unici per il tuo sogno. Legno Arreda, via Vecchia 24, Poncico di Zoppola, telefono 0434 5745 55. Visitate il nostro web store www.legnoarredaweb.it. Claudin, il nuovo locale alla moda, nato a Corbons, dove la tradizione, il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Claudin. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio, aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Claudin, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Coglio e quei. Cordiale saluto gentili amici e amiche della Visione all'Ascolto, edizione della sera del nostro infofriulitv.net. In Friuli Venezia Giulia sono stati rilevati 1041 nuovi contagi su 13.187 tamponi, di cui 1.752 da test rapidi antigenici. I decessi sono 15, mentre i ricoverati nelle terapie intensive rimangono stabili a 56 e i ricoveri in altri reparti scendono a 582. Lo ha comunicato il vice governatore del Friuli Venezia Giulia Riccardo Riccardi. Le persone risultate positive al virus, al test molecolare in regione dall'inizio della pandemia, ammontano a 47.699, i decessi complessivamente a 1.514, i totalmente guariti sono 32.412, quelli clinicamente guariti 687, mentre le persone in isolamento scendono a 11.464. Non appartiene alla variante inglese del SARS-CoV-19 il virus identificato nel passeggero risultato positivo al tampone molecolare atterrato lo scorso 20 dicembre all'aeroporto di Ronchi delle Regionali di ritorno da Londra. A certificarlo è il sequenziamento del genoma del virus realizzato in meno di 48 ore nel laboratorio di gemonica e epigenomochia del sistema Argo di Area Science Park su richiesta dell'azienda sanitaria universitaria Giuliano Isontina. La Giunta regionale, su proposta dell'assessore alla difesa dell'ambiente, energia e sviluppo sostenibile Fabio Scocimarro, ha prorogato fino al 31 gennaio 2021 il periodo di prova per le agevolazioni attualmente concesse ai residenti nel Friuli Venezia Giulia sull'acquisto dei carburanti per autotrazione. Lo sconto sul prezzo di acquisto alla pompa dei carburanti, introdotto in considerazione della particolare situazione di crisi in attesa di un intervento risolutivo dei ministeri competenti e delle compagnie petrolifere, si conferma maggiore nelle aree montane e nei comuni considerati svantaggiati. Ne deriva che nella zona 1 il contributo totale sul prezzo di acquisto rimane per il momento invariato a 29 centesimi litro per benzina e 20 centesimi per il gasolio. Per quanto riguarda la zona 2 il contributo sulla benzina si consolida sui 14 centesimi al litro, mentre rimane a 9 centesimi per il gasolio.
Riprenderanno i voli dal Trieste Airport destinazione Gran Bretagna. I primi voli previsti da Ryanair sono programmati per il 27 dicembre e per il 3 gennaio. Dopo l'Epifania il servizio sarà attivato come in passato con 2 voli a settimana, il venerdì e la domenica. Un grande augurio di serene festività a tutti, davvero dal cuore, perché quest'anno ne abbiamo davvero bisogno. È stato un anno difficile, terribile e drammatico per certi aspetti. La speranza per tutti è che si riesca a ritrovare un pizzico di serenità ed anche un pizzico in più di speranza e di fiducia per il futuro. Tutti siamo stati toccati in maniera forte da questo maledetto virus, nelle amicizie, negli affetti, anche direttamente. Molti, e lo si dice troppo poco, sono stati toccati nei loro sogni, nelle loro aspettative, nei loro investimenti di vita, e da qui dobbiamo partire. Dobbiamo partire dalle esigenze delle persone, ma dobbiamo partire anche, e vanno ringraziati, dal senso di responsabilità e dal senso civico che la stragrande maggioranza dei cittadini di questo paese hanno dimostrato rispettando le regole e preoccupandosi prima di tutto per la salute di se stessi e degli altri. Io non sono e non ho mai creduto che le crisi e i momenti difficili possano sempre e comunque portare delle opportunità, dipende da noi. Credo che dobbiamo partire proprio da quel senso di responsabilità dimostrato dai cittadini e anche dalla capacità di tratteggiare un futuro diverso, più giusto, con meno diseguaglianze, più attente ai temi dell'ambiente, alle nuove fragilità sociali che purtroppo emergeranno, capace certo di rilanciare, di far tornare a crescere l'economia, ma che ci permette in un momento come questo di non lasciare nessuno indietro. Quindi serena davvero festività a tutti, sia un momento di riflessione anche per chi crede e per chi non crede, ma sia soprattutto anche un momento in cui possiamo, con l'arrivo del vaccino e con la speranza di nuovi investimenti e di nuove scelte per il bene di tutti, guardare con maggiore fiducia e speranza nel futuro. Una notizia prima di chiudere questa edizione della sera, perché il tradizionale rito epifanico di Tarcento, con l'accensione del fuoco previsto per il 6 gennaio sul Monte di Coia, potrebbe essere posticipato a sabato 9 gennaio. Questo almeno fa sapere la Pro Loco di Tarcento, che sta cercando in tutte le maniere di evitare che la manifestazione addirittura venga rinviata, causa il Covid-19. Dunque, se tutto va bene, il vecchio venerando dirà la sua sabato 9 gennaio dal Monte di Coia. E con questo è tutto, chiudiamo qui questa edizione della sera, grazie come sempre per la visione e l'ascolto e vi diamo appuntamento alla prossima edizione. Legno Arreda, grazie ad un'esperienza ventennale nella lavorazione del legno, è in grado di presentare una vasta gamma di pavimenti in legno massiccio prefiniti, pronti per la posa a 2 e 3 strati. I nostri pavimenti arredano la casa, l'ufficio e gli spazi commerciali, come vuoi tu, e lasciano il calore e la bellezza del vero legno, seguendo al 100% il Made in Italy. Il legno è vivo, comunica un mondo di valori, racconta una storia. Legno Arreda ama il legno. Progetti unici per il tuo sogno. Legno Arreda, via Vecchia 24, Poncico di Zoppola, telefono 0434 574555. Visitate il nostro web store www.legnoarredaweb.it. Claudin, il nuovo locale alla moda, nato a Cormons, dove la tradizione,
il servizio e la qualità si fonde in un unico progetto, Cloudin. In via Friuli, incastonato lungo il viale d'accesso alla capitale del Coglio, aperto dal mercoledì al lunedì, il martedì si riposa dalle 7 alle 14 e dalle 17 alle 23. Cloudin, locale per palati fini e buongustai, dove si mangia, si beve e si respira bird, Coglio e Quay.